La corona è simbolo di stabilità. Rappresenta chi sei, non ciò che fai. Una parte della propria natura va sempre persa. Tutti abbiamo fatto sacrifici. Non è una scelta. È un dovere. È che dire della vita che ho messo da parte. Della donna che ho messo da parte. Della donna che ho messo da parte. Della donna che ho messo da parte.